Di fronte i campioni d'Italia 21-22 con i campioni d'Italia 22-23, il Milan e il Napoli con una grande folla, un grande ambiente, la curva sud-rossonera carica, carichissima sia al primo anello che al secondo. Il rimpallo favorisce il Napoli, è un momento della parita in cui tutti i rimpalli favoriscono loro, Parasvelia, Parasvelia salta gabbia, palla messa in mezzo. Grande occasione Napoli con Simeone. Ancora Olivier Giroud per Rafa, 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 Rafa bellissima per Teoteo, Teoteo, gol! Un'azione meravigliosa, ecco la creatura mitologica, il Rafa Teo, il gol del Rafa Teo, ma che bello, bellissimo! Rafa, raso terra, Teo, secco il gol, 1-0 per noi, 1-0 per noi, 1-0 per noi! Eccolo, il Rafa Teo! Si apre il Napoli, si annarga il Milan, Loftus, Loftus aziona la mano splendida, Rafa, Rafa contro Di Lorenzo, il tiro di Rafa, la parata di Gollini. Una grandissima conclusione di Rafa e Leao. Adli, bella la palla di Adli per Aleflore, il tiro di Aleflore è deviato, la palla sfiorata da Giroud. Era andato in difficoltà Gollini sulla deviazione sul tiro di Florenzi. Rachmani, e lì se ne va, Rafa, Rafa può puntare, Rafa, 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 Rafa dentro, Loftus, e l'ha spinto, l'ha spinto! Di Lorenzo la imbuca su Anghissa, pressa, pressa, Loftus, il tiro, la palla esce, gran tiro di Politano. Eccolo, Aleflore che recupera una gran palla, Musa, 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 dentro Rafa, è di rigore Rafa, Rafa, Rafa! Clamorosa occasione nostra, è andata fuori di niente Rafa. Napoli che avanza, no, eh, c'è libero il corridoio per Di Lorenzo, attenzione, è scattato Valazveglia, è scattato Valazveglia, Raspadori prova a girarsi, possesso palla loro, perché, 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 Lindstrom, tutti liberi, Palo, Palo, ha rischiato l'autogol il Milan, cramoroso rischio di Palo, tiro, grande parata di Mike Pignosso, il Milan ha un angolo, il Milan ha rischiato l'autogol. Palla alta, molto alta, Megnana, pugni, Megnana, pugni. È finita, è finita, è finita! Abbiamo vinto noi, con l'anima e con il cuore, abbiamo vinto noi, abbiamo vinto noi, abbiamo vinto noi! Ciao a tutti, ciao a tutti, ciao a tutti! Ciao a tutti, ciao a tutti!